Vai. Bella. Bella. E va. Basta, non importa. Bella. Che cane se che tira io. Bella Andre, che bella, no, secondo. Tac, porca puttana! Ma vedrai che dopo arriverà. Ma movimenti e funzioni al gol. Tanna, porta basta. Io esco fuori, ok? Dai Ben, dai Andrea. Appoggio. Cavacca, appoggio, è mio e mezzo, ma sta. Aspetta, la mette. Io! E poi gli devi dare la Però che io ho visto tutto il tre, no? Porca vacca! Buona moca. Non so che ne tenga uno per domenica col paradiso. Da casa sua Serio!
Jimmy, dai! Vai bene, vai cazzo! Calma, calma Jimmy, calma! Ma no! Gol! Gol! Balerna! Gol! Siamo arrivati là. No. Dai! Oggi è meno male che non l'ho fatto. Almeno me lo quello del posto di Ciao allenare. Jimmy! Dico almeno al posto di allenare dico di fare qualcosa di meglio, capisci? Dai, mettila! Gol! Se lo faceva. Ma più di uno. Ma anche con lei, uno più poteva fare. Fallo questo, scusa, è fallo. Gio fa... Non pensavo che c'era. Bravo! Vai, vai dentro, mettila prima! Non doveva fare un gol del genere. Ho capito che devi fare. Bravo! Gol! Non mettere la prima, porca miseria! Ma io non mi ho capito! Oh, cane, cazzo no! Mamma mia! Sì. No, appunto gli basta un po'. La palla!
Attitudini di due triplete, di cerchio, punto. L'ultima Perché quando arrivavo a Usogna, avevo la prima piscina, se ricorda? Sono stato accantonato perché lì subito qui fa che corre, che riesce a mettere la denta anche classe a qualche lì. Ho sentito che fai manda, buona, vai Lele, vai da solo. Sta impastata lì. Tu ci sei incazzato. La tolta. Non senti quando si... Non lo so, ma lo senti quando si sbattesce. Da qua sentiva. 24. Sei incazzato al giro. Passano anche dietro, passano anche dietro. Bella! Che balle, dai balle. Vale! Adesso con...